Buonasera a tutti. Stasera vi leggerò tre poesie. Ho cercato di sceglierne tre abbastanza diverse tra loro, in modo da farmi conoscere un po' meglio. La prima si intitola Impennata e ha come sottotitolo Una massima dei beduini. Ed io presi un soffio del vento del sud e vi alitò sopra. Così creò il cavallo. Impennata. Non riesco a tenere a bada la mia vita. Impazza come un cavallo imbizzarrito. Si impenna e nitrisce scuotendo la lunga criniera. Senza sella, né cavezza, né briglie, nessuna bardatura, nessun padrone. Soltanto schizzi di terra dagli zoccoli, le narici frementi. Il corpo imperlato di sudore che vibra, tremando ansante nella corsa. Non è il carosello del cavallo bianco, patinato e lucido sulla spiaggia. È il cavallo selvaggio, col manto ferito, che fissa il suo sguardo nella lontananza del fiume. Non cerca il guado, lo ha già trovato nell'erba non innaffiata se non dal cielo. Non riesco a tenere a bada la mia vita, ma forse non voglio altro che lasciarla galoppare, pulsante, guizzante, snudata e fradicia. La seconda poesia invece è dedicata a mia figlia, che è lì. E si intitola Gracias a la vida. Sei mondo, cresciuto nel mio ventre, tuo nutrimento e tiepida coltre, mentre ballavo con te, il mio ringraziamento. Gracias alla vita per ogni momento in cui i tuoi occhi, stupiti da cerbiatto, trasformavano il mio corpo in stupefatto calore di piena, mentre coi seni ti allatto. So che il tuo cuore lo sa, lo ricorda, come musica che insieme ci accorda. Anche se avevi pochi giorni, tracciavi già i miei contorni. Mi hai detto che dal cielo guardavi per scegliere bene dove atterrare, ma non eri convinta, perciò ritardavi, non trovando una mamma da amare. Quando finalmente mi hai vista, hai pensato, è bello che esista, è questa la mia più alta conquista, il tuo ripetermi che non ti sei mai pentita di avere scelto me per fiorire la tua vita. E ogni volta sento la musica dentro di me, identica. Gracias alla vita che mi ha dato tanto, che mi ha dato te, che rida il mio vero canto. Allora, la terza è ancora diversa perché è dedicata a una presenza che sono 2 anni che è costante nella mia vita, una presenza che ho visto la prima volta 2 anni fa insieme alla mia malattia, e questa presenza l'ho vista per la prima volta in rianimazione quando mi sono risvegliata dopo 2 giorni di coma per l'operazione alla testa che ho subito. Questa si intitola La maschera della morte. Quante volte cerchi di carpire il mio soffio vitale sotto mentite spoglie, hai 1000 travestimenti ingannevoli, artificiosi costumi, simulazioni sognanti, iridate e dolenti. Ma io ti conosco davvero anche nei tuoi trucchi eccessivi. Sei
sei quella che sei. Ti ho visto senza quella patina di cui ami rivestirti. E allora guardami negli occhi con sincerità, svestiti di tutto, spogliati di ogni indumento e schermo. Ti sono davanti, nuda, senza corazza, senza protezioni che non siano il mio stesso essere. Guardami e affrontiamoci ad armi pari. Mi ha accompagnato alla chitarra il bravissimo Andrea Testa, che ringrazio tantissimo.